MFJ 915 RF Line Isolator. In questo video parleremo delle correnti RF che corrono sulla garza esterna del vostro cavo di alimentazione, del vostro cavo di antenna. Ben ritrovati e benvenuti, siete sul canale Italia YouTube della MFJ e in questo video parleremo appunto di questo accessorio della MFJ. Ma prima di proseguire vi invito a lasciare un like, ma soprattutto ad iscrivervi al canale per rimanere sempre informati. Ecco, se sul vostro terrazzo quindi avete installato una end-fed o una long wire o anche la classica antenna a canna da pesca, questi tipi di antenna per la loro conformazione elettrica diciamo che rilasciano sul cavo di alimentazione della corrente RF di ritorno quando noi andiamo in trasmissione. Per evitare questo problema generalmente si fanno i cosiddetti ugly choke, cioè delle spire ad aria utilizzando lo stesso cavo di alimentazione, generalmente molto vicini al punto di alimentazione dell'antenna, quindi sul terrazzo. Oppure si utilizzano accessori come questo RF Line Isolator. Questo è un accessorio della MFJ costruito con un tubo molto resistente e che va installato in stazione. Quindi il vantaggio rispetto all'ugly choke è che questo va messo all'interno della stazione tra l'accordatore e l'antenna, utilizzando ovviamente del cavo quanto più breve possibile. Il video è composto di due parti. Nella prima parte misureremo le correnti che corrono sul mio cavo di alimentazione dell'antenna senza questo accessorio. Misureremo appunto, faremo la misurazione su ogni banda HF e vedremo come questa RF è presente un po' più o meno su tutte lo spettro HF. La seconda parte invece faremo la misurazione con questo accessorio e vi renderete conto di come le correnti RF sono state totalmente abbattute o notevolmente ridimensionate. La corrente RF, ricordo, è quella che causa generalmente il TVI, interferenze ad altri piccoli elettrodomestici, ed è la causa delle scosse che vengono prese quando si tocca l'accordatore di antenna o la scocca del nostro ricetrasmettitore. Quindi vi invito a restare sintonizzati e a godervi la seconda parte del video con le misurazioni. Stay tuned! Ok, allora iniziamo le misurazioni per vedere la radiofrequenza che corre sulla garza del mio cavo di antenna. Ho intercettato ovviamente all'interno della stazione il cavo dell'antenna HF. Questo è uno strumento di costruzione casalinga. Ho fatto passare il cavo all'interno di una clip in ferrite e c'è uno strumento che rileva il passaggio, c'è un ago che si alzerà al passaggio della radiofrequenza. Ora comincio a trasmettere sui 3 mega e mezzo, vediamo un attimino se si muove. Ecco qua, 3 mega e mezzo, vedete? Perfetto, c'è passaggio di radiofrequenza. Passiamo ai 7 mega, anche qui vedete, sui 7 mega anche qui c'è passaggio di radiofrequenza. 10 MHz, vedete come si alza l'ago a seconda dell'intensità. Perfetto, abbiamo radiofrequenza. 14 MHz, qui è l'intensità più forte. 18 MHz, qui si alza un poco, ok. 21 MHz, 21 non si alza affatto, non c'è nessun passaggio, perfetto. 24, niente, anche qui riproviamo. 24, sui 24 niente. 28, qui niente sui 28, riproviamo. 28, ok, mediamente sto andando importante con 50 watt. Ok, qui sui 29 vedete c'è un leggero ma è impercettibile movimento. Passiamo alla seconda fase, montiamo l'MFJ 915 e vediamo qual è il risultato.
Abbiamo montato ora sulla linea di alimentazione dell'antenna, quindi sul cavo, l'RF Line Isolator MFG 915, che dovrebbe abbattere quelle che sono le correnti che corrono sulla galza esterna del cavo. Quindi ora rifaremo di nuovo delle misurazioni, andrò in trasmissione importante su quelle che sono le bande della gamma HF e vediamo se lo smitter, lo strumento ad ago, si muove oppure no. Cominciamo dai 3 mega e mezzo. Questi sono 3 mega e mezzo, l'ago non si muove. 7 MHz, questi sono i 7 MHz, vedete, sto andando in trasmissione, l'ago non si muove. 10 MHz, sto andando in trasmissione, l'ago non si muove. Riproviamo, l'ago non si muove. 14 MHz, che era quella dove abbiamo misurato l'intensità maggiore, vediamo, impercettibile. L'ago si muove ma in maniera impercettibile, ottimo. 18 MHz, anche qui si muove in maniera impercettibile, quindi diciamo che le correnti sono state abbattute. 21 MHz, sto andando in trasmissione, niente. Riproviamo, niente. 24 e mezzo, sto andando in TX, niente. TX, niente. 28 MHz, non si muove assolutamente. Riproviamo, eccolo qua, niente. 29 MHz, di nuovo, niente. Ok signori, quindi la conclusione è che questo RF Line Isolator, l'MFG 915, svolge egregiamente il suo lavoro, la sua funzione. A differenza di un ugly choke, quindi di un avvolgimento, questo deve essere messo quanto più vicino al trasmettitore e deve essere interposto tra l'accordatore e l'antenna, quindi non va montato esternamente vicino all'antenna, ma può trovare la sua giusta collocazione all'interno della stazione, quindi al riparo, senza prendere sole e soprattutto acqua. Niente, se il video vi è piaciuto, spero sia stato interessante per molti di voi, vi abbia dato magari l'ispirazione e l'idea di acquistare questo aggeggio, questo accessorio, per risolvere i problemi di RF all'interno della vostra stazione. Lasciate un like, iscrivetevi al canale YouTube MFJ Italia e ci vediamo al prossimo video. Grazie, arrivederci. MFJ, the world leaders in ham radio accessories at mfjenterprises.com.